Il serpente e la rosa. In una calda giornata di piena estate, il serpente arrotolato in cima agli scalini di pietra che conducevano al giardino si crogiolava al sole ascoltando il chiacchiericcio dei fiori. Le campanule ridacchiavano con garbo. Quando mai si è sentito di un serpente innamorato di una rosa? È assurdo, si dicevano. Ma si tratta di un serpente molto bello, con una scintillante corazza d'argento, commentò pensosamente un non ti scordar di me. La viola del pensiero strizzò un occhietto purpureo e guardò verso il cespuglio dove una splendida rosa di un rosso vellutato si era imporporata ancor di più, pur facendo finta di non aver udito ciò che gli altri fiori stavano dicendo di lei. «Che altezzosa!» rise una campanula. «Certo, lei può permettersi di avere a disposizione il serpente che la libera da tutte quelle odiose chiocciole e lumache!» Era vero che il serpente si era innamorato perdutamente della bella rosa rossa e che l'aveva protetta durante l'estate. Quando però i raggi del sole diventarono più ardenti, egli faceva sempre più fatica a muoversi. Anche i fiori cominciarono a perdere freschezza e a piegare il capo, e spesso perfino le campanule stavano zitte. Verso l'imbrunire, il serpente si ritirò nel suo buco nel muro e vi giacque ansimando. Aveva la pelle secca come carta vetrata. Poco dopo, una donna con un annaffiatoio in mano aprì il cancello e venne a bagnare le campanule, in non ti scordar di me, e le viole del pensiero. Per ultima, annaffiò la rosa e le fece una doccia rinfrescante. La rosa rivolse verso le gocce argente d'acqua i suoi petali a forma di coppa. Quando la donna ritornò verso casa, la rosa conservava ancora fra i petali una pozzetta d'acqua fresca. Chiamò sottovoce il serpente che, strisciando sulle pietre e sui ciottoli, si avvicinò a lei lentamente e, dopo aver bevuto a sazietà, per un momento si riposò sui petali scintillanti della rosa. Da quel momento l'amò sempre di più. Di giorno la proteggeva e di notte, dopo essersi rifocillato, dormiva vicino a lei attorcigliando il corpo sinuoso intorno al cespuglio e appoggiando la testa sulle sue gote di petali. Una sera il tempo cambiò e cominciò a soffiare un vento gelido. Il serpente tremando andò ugualmente dalla rosa, ma non la trovò. Cercò da tutte le parti, ma di lei non c'era traccia. Una campanula, disturbata nel sonno, disse seccata: «La donna della casa l'ha colta e di sicuro l'ha portata in una stanza bella calda. Certi fiori hanno tutte le fortune!» Il serpente attese finché la casa fu silenziosa e buia. Quindi si spinse su per gli scalini, sotto il cancello e lungo il sentiero fino a scivolare in una stretta fessura che c'era sotto la porta, riuscendo a entrare nella stanza. La rosa era sul tavolo in un vaso blu. Gli sorrise e poi pianse qualche petalo sulla superficie lucida del tavolo. «Come vorrei essere di nuovo con te in giardino», sospirò. «Non riesco a respirare qui. L'aria è stagnante. Presto perderò tutti i miei petali.» Il serpente fece di tutto per consolarla e stette con lei tutta la notte. All'avvicinarsi dell'alba, la rosa lo pregò di andarsene. Egli promise di tornare tutte le sere e scivolò via sotto la porta. Per tre notti il serpente andò a trovare la rosa e ogni volta che lo vedeva, lei piangeva qualche petalo. Un mattino la padrona di casa prese ciò che restava della rosa e lo gettò su una sponda muschiosa che si trovava fra il limitare del giardino e l'inizio di un bosco misterioso.
Il serpente scese dal muro, traversò il giardino e rimase lì a guardare la rosa sfiorita e accartocciata, e gli sembrava che il suo cuore si spezzasse. Quando cadde la notte, si adagiò sotto le foglie secche e i rossi petali avvizziti della rosa, sprofondando in un sonno che somigliava alla morte. L'estate era finita e ben presto le piogge invernali fecero cadere tutte le foglie dorate dagli alberi. Il chiacchiericcio dei fiori era cessato da un pezzo e il cinguettio degli uccelli era stato sostituito dallo strano grido selvaggio del gufo. La neve in poco tempo ricoprì la terra silente e quieta. Quando arrivarono le piogge primaverili a sciogliere la neve, vi fu uno strano movimento sotto il muschio fra il giardino e il bosco. E quando il caldo sole brillò di nuovo e i fiori iniziarono a danzare sotto la brezza, il serpente uscì anche lui cautamente all'aperto. Si riscaldò sulle lustre pietre e ascoltò il tubare delle colombe, e benché le primule gli parlassero, il suo cuore rimaneva triste. Alla primavera seguì l'estate e il serpente ritornò vicino al cespuglio di rose che era ricoperto di tenere foglioline. Sul ramo dove prima c'era la sua rosa stava crescendo un piccolo bocciolo. Il serpente rimase ad ammirarlo a lungo e gli parlava sussurrando, ma il bocciolo non rispondeva. Ogni giorno il serpente si avvicinava al cespuglio, finché una meravigliosa calda mattina il bocciolo si aprì in petali rossi e vellutati. Allora il serpente seppe che dopo i lunghi mesi invernali la rosa era tornata a lui e il suo cuore si riempì di felicità e di gioia.